Ciao a tutti amici PC Components, ecco che oggi abbiamo un nuovo problema da risolvere, quindi ci hanno portato questo notebook della Toshiba perché appunto si spegne improvvisamente durante il lavoro e quindi niente, abbiamo fatto dei test e abbiamo verificato che la temperatura si alza molto del processore e quindi lo andremo a smontare e a pulire da polvere e sostituiremo la pasta termica sul processore. Quindi questo è un Toshiba satellite Pro, si vede, Pro G51C8. Ok, iniziamo a smontare, iniziamo a togliere il pannellino posteriore. Ok, rimuoviamo la RAM, l'hard disk e adesso iniziamo a rimuovere tutte le viti posteriori, quindi iniziamo a togliere il lettore anche. Fate attenzione a rimuovere tutte le viti dalla parte posteriore, mi raccomando. Ok, abbiamo levate tutte, questa è l'ultima. Ok, quindi adesso in maniera delicata dobbiamo rimuovere la tastiera. Quindi ok, non so se si riesce a vedere, qua ci sono delle linguette da buttare indietro e in questo modo la tastiera si alzerà da sola, cioè al contrario di altri notebook. La maggior parte dei notebook c'hanno tutte le linguette sopra, invece qua c'è una sotto. Ok, quindi finiamo di rimuovere le viti. Ok, stacchiamo tutti i connettori, quindi questo del touchpad, questo qua pulsante di accensione,
Ok, adesso quindi dovremmo riuscire ad aprire, quindi questo si apre dalla parte posteriore, ok? Quindi diciamo la tastiera potevamo anche evitare di toglierla, l'ho fatto vedere giusto per con un domani qualcuno deve cambiare una tastiera. Ottimo, comunque sono piccoli abbiamo visto. Non dimentichiamo il video. Ok, quindi dopo aver rimosso tutte le viti dalla parte posteriore, tutte le viti sotto la tastiera, rimuoviamo il pannellino e ci troviamo questo qua. Quindi adesso io adesso andrei a rimuovere il dissipatore per cambiare pasta termica e anche pulire la ventola naturalmente. Ok, quindi per smontare la ventola bisogna rimuovere queste viti. Ok, 1 2 3 4, si toglie la ventola e possiamo pulire bene il dissivatore e cambiamo pasta termica. Ok, per il momento questo video è finito, mettete mi piace, condividete, iscrivetevi al canale e se avete domande fatele pure, cercherò di rispondere a tutti. Grazie, a presto.